Salvami signore, pietà salvami, salvami signore, signore salvami, strappami dalle sue braccia, salvami Scusa un momento, si, si, scusa un momento, salvami, che c'è un momentino? E' streboccato l'Arno! Oddio misericordioso, mi ha ascoltata, nella sua infinita bontà, mi ha salvata, ha mandato il diluvio Oh signore, ringrazio, ringrazio anche te, Rambaldo Oh brutte imbecille, e Dio per fare star vergine una come te, a voga tutta Firenze! Oddio, io sto al pianterreno, c'ho due trumoncini del Quattrocento, una razza su cartoni del Mantegna, gli incunamoli, libri antichi, i miei quadri Ma che in vai? Oh a casa! Rambaldo! Rambaldo! Rambaldo!